Ahah, allora questo è il problema I politici parlano e sono parole al vento Gli insegnanti parlano e sono parole al vento Non abbiamo più niente da dire Non abbiamo solo un'età Seguivo gli ordini che ricevevo C'è stato un tempo in cui io credevo Che arruolando in aviazione Io avrei tirato il moto E fatto bene alla mia gente E voglio il nome di chi si impegna A fare i conti con la propria vergogna Dormite pure voi che avete ancora sonno Le promesse sono infrante Come pioggia su di noi Le parole sono stanche Gli insegnanti che non abbiamo più niente da dire Non siamo solo un'età Non siamo solo loro E non stiamo neanche più ad ascoltare Quello che si prova Non si può spiegare qui Dietro non si torna Non si può tornare giù Non ci può tornare qui Non ci può tornare qui Perché ioкой Che ci dov'è